Eccoci qua. Buonasera, anzi veramente buon pomeriggio a tutti. Quindi, come sempre, ringrazio tutti i gruppi che ci condividono, tutte le pagine che ci accettano, tutti gli amici della poesia che commentano, mettono like e ci informano se la connessione va bene, se è lenta, se c'è qualche problema di musica, di audio, di voce e quant'altro. Io sono qui. Cominciamo questa giornata di poesia. La poesia di Rita Saccone si intitola Non sono mai scesa dalla croce. Non sono mai scesa dalla croce, non mi hanno mai deposta. È un incendio d'amore la mia bocca. Aspetto. Aspetto che tu nasca in me, che sorga, che si spacchi la pietra. Aspetto che tu entri nel mio fuoco. Ma il rogo che devasta non avrà misericordia. Tremo, ma il mio cuore è di guerriera. E non si arrende. La mia carne che incendia non puoi vincerla. È fuoco che non si sradica, che non si cancella. La mia testa è di fuoco e non puoi vincerla. E si innalza, disintegra ogni buio, ogni nulla, ogni stella. La mia vita brucia, grida sola d'anima. La mia vita brucia, sola, sola di poesia. La mia notte grida solo di te e si innalza stremato questo marchio, questo fuoco, questo grido, solo, in croce. Rita Saccone, che saluto, e saluto anche Elena Scarpello. Ben arrivata, ben trovata. Mandami qualcosa di nuovo, che non sia del libro. Benissimo. Riscaldiamo la voce, anche se dopo pranzo già, mamma mia. Ora dovrò guidare, secondo me mi arrestano comunque a quest'ora. Allora, regia, musica. Passiamo subito al bello della diretta, cioè a dire una poesia in lingua siciliana. Del grande Nino Barone, che è uno dei pochi di una ristretta cerchia di poeti e scrittori che si sforzano di utilizzare una giusta grammatica siciliana, quella che è la nostra lingua e che tanti dimenticano. Addirittura alcuni negano l'esistenza. Fino a ieri sera ho avuto un accenno di discussione con un amico, dice, dialetto, no, lingua, sì, vabbè, lingua, solo l'Italia la riconosce, l'Europa la riconosce, l'Italia ancora, per motivi politici, chiaramente, lo sappiamo tutti, nega la nostra esistenza come lingua e quindi come popolo. Nino Barone, io che sogno, una pinna di nenti, picchi scrivo, ma non lo capisci. Prepotente la musa, insistiscici, che qualcuno ti leggi o ti senti. Io, poeta, non sogno poeta, fino a quando scrivendo palori non ci traso di dintra a ogni core, tanto le hanno coscienze. La meta d'ognuno che c'ha da poesia è di dare un messaggio pulito. Io lo sento, sta specie di invito, che mi insurta questa litania. Perché scrivo, se poi ciò che scrivo non arriva diretto al cuore? Io poeta, minchiate, palore, un cucchio solo palore di sivo, mascareando di fogli innocente, lusingato, che servo a canciare tanti che da sto mondo, e di dare ciò che sento un tall'arma alle genti. Mentre cerco lasciata, lo senso, non ammuccio sta voglia impazzuta di trovare comunque qua scuta. So che scrivo, che dico e che penso. Lui è Nino Barone, nessuna parentela, solo tanta stima. Stima che rimane anche nei confronti
di un'altra conterranea che è Sandra Serra da Ragusa, che scrive però spesso in lingua italiana, ma lo stesso la ammiro e la leggo adesso. Intanto ringrazio Serafino Laimo per il caffè, ringrazio le tende Fazzone per il suo aiuto economico, così come ringrazio Talassa per il suo sprone a far sempre meglio, New Paradise con le sue prelibatezze, insomma tutti quelli che ci aiutano sia a fare questa trasmissione, ma soprattutto a fare teatro. E perché no? Io li coinvolgo in tutte le mie iniziative. L'ultima iniziativa che vi racconto è quella della serata in barca, in cui io unisco le mie due passioni, la navigazione, il mare e l'essere attore. E quindi ci saranno serate di barca, quindi gita in barca, bagno a Mondello e cabaret, insieme a serate di gita in barca, cena e musica siciliana, insieme a un mio carissimo amico cantante e chitarrista che suonerà e accompagnerà, o meglio io accompagno lui canta per me professionale, io urlacchio qualche cosa, canteremo le poesie del nostro folklore insieme a poesie e canzoni più belle tipo Rosa Balistreri e via discorrendo. Ebbene, passiamo quindi alla poesia di Sandra Serra, che non so nemmeno se sia una poesia, ma io la leggo come poesia, indipendentemente dal fatto che non abbia una metrica, una rima o qualcosa, perché è un pensiero molto poetico. E quindi, Sandra Serra. Cielo indeciso, attesa di incerte emozioni. Saranno quelle che paventi un cielo terso, un volo di gabbiani, un inizio da una fine. Le tue vele che inarcandosi prendono la speranzosa brezza, il mare aperto aspetta di abbracciare il tuo scafo e portarti dove le onde si infrangono senza fine. L'approdo è nascosto ai tuoi occhi, ma non al tuo cuore. È attesa. Chiaramente l'ho letta perché fa un preciso riferimento a quello che sarà questa mia estate. La giornata tipo, sì, perché mi chiedono anche, i costi non ve li dico per Facebook, perché non, però se volete ve li dico in privato. La giornata consiste in una partenza dal Molo dell'Arenella alle ore 17, durante la navigazione verso la Daura ci sarà si canterà insieme o io e Roberto, quindi o io e Ezio, e Roberto faremo degli sketch di cabaret, se invece c'è Ezio in barca canteremo canzoni siciliane, bagno alla Daura, poi ripartenza sempre con l'intermezzo del cabaret o delle canzoni, sosta a Mondello, ancora, cena e cabaret o musica e poi rientro per le 11:30 mezzanotte al Molo dell'Arenella a Palermo. Massimo 8 persone per gita, minimo 4 perché sennò non ci prendono neanche le spese. E vi aspetto, cosa vi devo dire? Vi aspetto. Poi, se ci dovesse essere qualche serata particolare in cui l'utente è un amico, scrittore o appassionato di poesie, piuttosto che fare il cabaret o le canzoni siciliane, possiamo anche decidere di fare una serata in barca, cena e poesie. Questo si può sempre fare. Una sola moltitudine, Fernando Pessoa. Non voglio ricordare né conoscermi. Siamo troppi se guardiamo chi siamo. Mi sono moltiplicato per sentirmi. Per sentirmi ho dovuto sentire tutto. Sono straripato. Non ho fatto altro che traboccarmi. Alla fine di questa giornata rimane ciò che è rimasto ieri e ciò che rimarrà domani. L'ansia insaziabile e molteplice dell'essere sempre la stessa persona e un'altra. Mi sento
multiplo. Sono come una stanza dagli innumerevoli specchi fantastici che distorcono i riflessi falsi. Un'unica anteriore realtà che non è in nessuno ed è in tutti. Furono dati alla mia bocca i baci di tutti gli appuntamenti, sventolarono sul mio cuore i fazzoletti di tutti gli addii. La mia anima è una orchestra misteriosa. Non so quali strumenti suoni e strida dentro di me, corde e arpe, timpani e tamburi. Mi conosco come una sinfonia. Sento che niente sono se non l'ombra di un volto imperscrutabile nell'ombra. E per assenza esisto come il vuoto. La morte è la curva della strada. Morire è solo non essere più visto. Essere stanca. Sentire duole, pensare distrugge. La sincerità è un grande ostacolo che l'artista deve vincere. Fernando Pessoa. Approfitto di questa pausa per salutare Elena, che già era collegata, Roberta Sideli, ciao Robertina, e anche Pietro Pinzarrone, ciao Pietro, buongiorno, buon pomeriggio a tutti. E visto che c'è Pietro, ho il piacere di leggere una poesia di Euranio La Spisa, oggi soltanto grandi interpreti della lingua siciliana. Euranio La Spisa, che è accademico della lingua siciliana così come me e altri, a cui mi rivolgo quando ho dei dubbi su come leggere una parola, perché c'è gente come lui, come Nino Barone, come Alessio Patti, che hanno dedicato gran parte della loro esistenza allo studio della lingua siciliana, in attesa di poterla insegnare quando Dio vorrà, o soprattutto l'uomo, il siciliano, il politico nostro, ci darà la possibilità di insegnarla e reinsegnarla nelle scuole di ogni livello, affinché non rimanga una cosa mera tra accademici, che poi significherebbe continuarlo a perdere. E questa cosa a me mi fa un po' incazzare. Euranio La Spisa, a me pace. L'usaccio, pace mio, siete sediato. Ave assai tempo che non mi vedete. La vita m'ha secuta, lo sapete, ma non c'è giorno che non vaio pensato. Patuzzo beddo, so come credete, io sempre vi volissi a lume lato, vi dassi la metà di lume ciato, ora che a respirare non potete. Ma pista festa non vose mancare, mentre una goccia d'acqua tutto un tratto e la mascidda sento uscire care. Vi dico che lo bene mio è intatto per voi, e ora ve lascio riposare, posando una vasata all'oreggiato. Euranio La Spisa, a suo padre, ma la poesia è a me padre. Ecco qua. E quindi, continuando a chiacchierare in merito alle mie iniziative, e qua quella era mia, ora c'è un'altra iniziativa importantissima che riguarda la nostra attività principale, cioè quella del teatro, io, Bibi, Roberto e tutta la compagnia con gli interni, gli esterni, gli aggiunti, gli aggregati e quant'altro, dal 30 giugno fino al 28 luglio abbiamo 5 importantissime date all'aperto a Villa Filippina. Cominceremo il 30 giugno con il nostro cavallo di battaglia che è Fecero Italia, 5 attori e 3 musicisti in scena. Poi il 5 luglio, che viene di venerdì o giovedì, mi ricordo, faremo un cabaret io, Roberto e Bibi. Il giorno 11 luglio sarà il giorno più importante della nostra rassegna estiva, con il Trionfo di Santa Rosalia
9 attori, 3 musicisti e un cavallo, sempre a Villa Filippina. Poi, per concludere, la rassegna con due serate, il 21 e il 28, del lavoro Brasiliando di Bibbi. Ma prima che inizi la rassegna estiva, ci sarà lo spettacolo di Carlo Daubert 4 e 5 maggio al Remida, il lavoro è Delirio, è sabato alle 21.15, domenica alle 18.15, e la domenica successiva, cioè dire la domenica 12, sempre a Remida ci sarà il saggio degli alunni, degli allievi della nostra scuola, della nostra accademia del Teatro Buffo, per cui mi auguro di vedervi numerosi a tutte queste cose. La rassegna estiva non sarà in abbonamento, perché faremo sbigliettamento direttamente lì a Villa Filippina. La cosa importante è che lì ci sarà una doppia opzione: il biglietto d'ingresso oppure il biglietto associato al tavolino del bar con la consumazione. È una cosa nuova, sperimentiamo, dobbiamo sperimentare di tutto per riuscire a quadrare il bilancio. Chiaramente si accettano e si aspettano sempre dei contributi degli sponsor che ci vogliono dare una mano, anche piccola cosa, noi ancora dobbiamo fare il manifesto, quando qualcuno si farà avanti per aiutare gli altri sponsor a portare avanti queste nostre iniziative, ne saremo ben lieti. Contattatemi in privato, il numero lo sapete, ma se volete ve lo scrivo in sovrimpressione o comunque lo metto per messaggio e poi se ne parla. Però a questo punto dobbiamo andare avanti con un'altra poesia di Maurizio Maraldi, che io non conosco, ma che è un nuovo iscritto del gruppo L'Ora di Poesia. L'ho letta, mi è piaciuta e ve la pongo. Il numero di telefono mio è 3 2 8 1 2 0 7 3 5 0. Per chi mi vuole sentire, per chi mi vuole portare qualche sponsor, presentare qualche imprenditore, vabbè, noi siamo sempre a disposizione. Ciao Rita Saccone, sei arrivata tardi, poi te la puoi vedere, bravissimo. Il nostro gruppo Un Libro Insieme mi aiuta ponendo il cellulare alla vostra visualizzazione. Benissimo. Maurizio Maraldi, musica, zitto, zitto, taci. Ascolta la musica della natura. Un usignolo che cerca il suo piccolo, una colomba che tuba con il suo compagno, un cuculo che esterna la sua gioia per la vita, il frinire delle cicale nelle assolate giornate estive, i grilli che corteggiano la luna, il gracidare delle rane nello stagno. Taci, zitto, zitto. Quando puoi, isolati dai rumori della vita moderna, confonditi con la natura, vivila, ascoltala e rilassati. Il suo canto sano e primitivo può solo farti del bene. Taci, zitto, zitto. Ascolta la musica della natura. Maurizio Maraldi, New Entry. Però vi piaccia, così come è piaciuto a me. Dopo una New Entry, una Old Fashioned Presence, Everybody, Every Time. Donna di sempre, la zia Lia, Rosalia Adragna, che mi manda le poesie a pezzi. Questa è la prima parte di Como Lune. E io ve leggo la prima parte. Como Lune, parte prima. Forza regia con la musica. Sempre poesia in lingua siciliana. A nostra vita è Como Lune. Quando lo mare calmo si fa, vidri cristallino. Como smeraldo scia luci o sole. Luci luci giunce in arena. Ma quando le scoglie va, cancia colore, si veste di zaffero, accarezza come un amante nel cuore.
la pace discende. Cos'è la vita quando gioia ci sui festeggiare? O giornato su sirene. Rosalia, Adragna. Questo è l'incipit di qualcosa di più grande. Restiamo sempre in acqua. Oggi è la giornata del elogio alla barca e alla vita in mare, con una metafora, perché questa è una metafora, di Jacques Brel. Conosco delle barche. Conosco delle barche che restano nel porto per paura. Per paura che le correnti le trascinino via con troppa violenza. Conosco delle barche che arrugginiscono in porto per non aver mai rischiato una vela fuori. Conosco delle barche che si dimenticano di partire, hanno paura del mare, a furia di invecchiare. E le onde non le hanno mai portate altrove. Il loro viaggio è finito ancora prima di iniziare. Conosco delle barche talmente incatenate che hanno disimparato come liberarsi. Conosco delle barche che restano a ondeggiare per essere veramente sicure di non capovolgersi. Conosco delle barche che vanno in gruppo ad affrontare il vento forte al di là della paura. Conosco delle barche che si graffiano un po' sulle rotte dell'oceano ove le porta il loro gioco. Conosco delle barche che non hanno mai smesso di uscire ancora una volta, ogni giorno della loro vita, e che non hanno paura a volte di lanciarsi fianco a fianco, in avanti, rischiando di affondare. Conosco delle barche che tornano in porto lacerate dappertutto, ma più coraggiose e più forti. Conosco delle barche straboccanti di sole perché hanno condiviso anni meravigliosi. Conosco delle barche che tornano sempre quando hanno navigato, fino al loro ultimo giorno, e sono pronte a spiegare le loro ali di giganti. Perché hanno un cuore a misura d'oceano. Jacques Brel, conosco delle barche. E ne conosco tante anch'io, ve lo posso assicurare. Ne avrò portate centinaia, oltre alla mia. E questa è la volta di una rivoluzionaria sandinista nicaragüense. Esatto. Sto parlando di Gioconda Belli. Come fa a essere così grande poeta? Una che metteva in pratica anche tante cose dirette. Quindi assolutamente collegata col quotidiano, ma così astratta nel suo scrivere poesia. E intanto cerco di tappare l'universo con un dito. Creare la mia felicità con ingredienti da ricetta in cucina, succhiandomi le dita di tanto in tanto, sentendo che mai, mai potrò essere sazia, che sono un barile senza fondo, sapendo che non mi adeguerò mai, ma cercando assurdamente di adeguarmi mentre il mio corpo e la mia mente si aprono, si dilatano come pori infiniti, in cui si annida una donna che avrebbe voluto essere uccello, mare, stella, ventre profondo che dà alla luce universi splendenti, stelle nove, e continua a far scoppiare palomitas nel cervello, bianchi bioccoli di cotone, raffiche di poesie che mi colpiscono tutto il giorno e mi fanno desiderare di gonfiarmi come un pallone, per contenere il mondo, la natura, per assorbire tutto e stare ovunque, vivendo mille e una vita differente. Ma devo ricordarmi che sono qui e che continuerò ad allenare, ad afferrare frammenti di chiarore
a cucirmi un vestito di sole, di luna, il vestito verde color del tempo, con il quale ho sognato di vivere un giorno su Venere. Lei è Gioconda Belli. Le parole d'amore di Carlo Sanvitale. Le parole d'amore abitano dentro l'anima. Se dette per nessuno, te le ascolta solo un Dio, che ascolta l'anima più di ogni altro. Amore, mi chiedo allora se sia vero amore o quale amore, se tacere o dirlo, e se tu ascolti anche il mio silenzio, lo dico a me, che me lo porto in seno, oscuro, incerto, sangue che si inquieta, e oggi è placido, oggi sembra spento, chiede allo specchio come, quando, dove, non ha risposte. Ritorna sul suo luogo, amore muto, amore vinto, amor d'amore, disperso nelle vene. Carlo Sanvitale. E quindi, cena, gita, cabaret, cena, gita, folklore siciliano in musica. Cabaret con Roberto Mannino, il folklore e le canzoni con Ezio Tripiano. Questo a partire dai primi di maggio, cioè da quando per noi comincia l'estate, che finisce a ottobre, quindi da maggio a ottobre, tranne nelle giornate in cui sono impegnato in prove o in teatro, sarò a disposizione di chi lo voglia fare, un giro in barca, un bagno, eccetera, eccetera. Mi dovete portare solamente un asciugamano e il costume, a tutto il resto ci pensiamo noi. Eccoci qua, con l'ultima poesia della giornata odierna, La notte nell'isola. Tutta la notte ho dormito con te, vicino al mare, nell'isola. Eri selvaggia e dolce, tra il piacere e il sonno, tra il fuoco e l'acqua. Forse assai tardi i nostri sogni si unirono, nell'alto o nel profondo. In alto come rami che muove uno stesso vento, in basso come rosse radici che si toccano. Forse il tuo sogno si separò dal mio e per il mare oscuro mi cercava, come prima, quando ancora non esistevi, quando senza scorgerti navigai al tuo fianco e i tuoi occhi cercavano ciò che è ora, pane, vino, amore, collera, ti do a mani piene, perché tu sei la coppa che attendeva i doni della mia vita. Ho dormito con te tutta la notte, mentre l'oscura terra gira coi vivi e coi morti, svegliandomi d'improvviso in mezzo all'ombra. Il mio braccio circondava la tua cintura. Nella notte né il sonno poterono separarci. Ho dormito con te e svegliandomi la tua bocca uscita dal sonno mi diede il sapore di terra, d'acqua marina, di alghe, del fondo della tua vita e ricevetti il tuo bacio bagnato dall'aurora come se mi giungesse dal mare che ci circonda. Anche ancora questa volta, ancora in questa poesia ultima, c'è il mare a farvi compagnia e a farmi da stimolo. Signori, anche per oggi abbiamo trasmesso. Ciao Pasquale Rubino, ciao Maria Letizia, ciao a entrambi. Saluto Elena Scarpello che ha riempito di commenti questa pagina e che ringrazio. A questo punto mi resta soltanto da esortarvi a condividere, a commentare e mettere like, Alfonsina Montana, maestro non io, sicuramente Neruda, io sono un semplice interprete
o rapsodo, come direbbero in Grecia. Rapsodia in white, anzi in come si dice? Celeste blu. Vabbè. Boa tarde.